ROLLING ON THE RAILROAD Sparandosi alla testa Non voglio tornare Ha lasciato scritta In un mondo dove i morti camminano E' meglio non correre rischi Fuoco! Non ti scordare che già è uno di quello di Sono morti miliardi di persone Non succede un cazzo se ne faccio fuori qualcuno Me ne salvano degli altri Fidati di me Sto per scoprire qualcosa di grosso Siamo riusciti a fargli produrre No Ma che cazzo fai Igor? Porca puttana questo parlava No Ma che cazzo fai E tu diresti addio a tutto questo? Sei tu un prite? No strunzo Ma me la cavo bene con le estrema azioni Cazzo fai Grazie a tutti